completo a pizza. Sì. Secolare pietanza della plebe dei Lazzaroni, a pizza sarà fatta. Delle posate d'argento del Galateo e ricorre alla istintiva voracità del magna che mana. Perché? Perché la puoi piegare anche a libretto e consumare in piedi all'angolo di una strada sotto gli occhi di tutti. Un vero napoletano non dirà mai, ma volesse mangiare una pizza, bensì ricorre all'espressione, ma volesse fare una pizza, stavo fa una pizza, fatta una pizza, facimmici una pizza. Dove il verbo fare sottintende un vero e proprio piacere fisico, un appagamento dei sensi, un arrazzamento canna rona. Ma solo nel 1889, voglio imparare il giù, 1889, che la parola pizza comincia l'ascesa dai vicoli di Napoli e diventa famosa in tutto il mondo e nel resto dell'Italia. Quando un furbo napoletano, tale Raffaele Esposito, detta Nasicana, della pizzeria Pietro e Basta Così, compì un'operazione di marketing dinastico commerciale, battezzando una pizza già esistente a Napoli con il nome della moglie di re Umberto I di Savoia, la regina della Grande Zocca. E con gli ingredienti della suddetta pizza, ovvero con il verde della vasa di cola, con il rosso del pomodoro e con il bianco della mozzarella, volle rappresentare il tricolore italiano, ovvero la bandiera dell'unità, o meglio, la bandiera della fratellanza fra il nord e il sud. Che grande utopia! L'unico che veramente ci credeva si chiamava Goffredo Mameli. La mano sul cuore, per piacere. Tutti quanti con la mano sul cuore, perché io con muovo. Dall'inno di Mameli all'inno di Papele. Arabidi ricchi. Sapito contà senza faggio e ruffiano, che può significa sta bandiera italiana. Aleo, aleo, si nemmeno Giulietta, ma supporta vicina, si na lupa ciallatta come Abele e Caino. Aleo, aleo. Si è parola, ci fanno più male, e non colpi fucile. Si è parlato soltanto a finale e Italia-Brasile. Se razzisticamente io sono nordafricano e l'Italia comincia a Firenze e fornisce a Milano. Carne che puzza, terrone, colera, a chi è morto per questa unità, voglio dire una preghiera, ma in tuo cuore non sento l'orgoglio e onora sta bandiera. Quanta gente c'è sta, capocagna bandiera. Aleo.
gialla, la bandiera più gialla. Televisione. E chi si un motivo? Perché in televisione queste cose non me le fanno cantare. Darà fastidio che uno del sud possa svegliare le coscienze e le la memoria storica di questa città. Però io, ringraziando Dio per il successo che ho avuto, oggi godo la fortuna di poter amplificare con un microfono il mio pensiero e portare la mia Napoli in tutta Italia. Grazie. Non voglio parlare.